No corale delle opposizioni e la fiducia sul decreto IMU Banca Italia in testa del Movimento 5 Stelle che contesta in aula esponendo cartelli e dinneggiando lo slogan Banca Pubblica. Questo è un governo che fa i favori delle lobby e non gli interessi dei cittadini italiani e lo fa subdolamente, inserisce nel decreto per la cancellazione dell'IMU la scandalosa riforma di Banca d'Italia.